Sorella, non avete inteso le campane, è l'Ave Maria. Grazie, fratello. A voi non vi riguarda? No, non mi riguarda, io sono ebrea. Oh, l'Ave Maria mi voglia sempre quando cammino sul fango. Mi capitasse una volta di inginocchiarmi sui mattoni. Voi altri, lavate per cappello. Nocchie rosicarelle, ecco le nocchie, arrotatevi i denti, nocchie. Ossi, reliquie, denti di San Gerolamo in contrabbando, ecco, ce l'avevo con l'autentica papale essenza. Ossi di tutti i 365 santi dal calendario, non vi interessa? A bella mora, vi interessa una reliquia? La porto io. Quanto pesa. Ossi, reliquie. Ehi, ehi, oh, a Pellegrino. Ma come partite da Roma senza comprarvi una reliquia? Che siete, musulmano? Volete uno zigomo di San Bonaventura? Uno dei baiocchi percepiti da Giuda per il grande tradimento? Una boccia di lacrime di Santa Brigida? Ho capito. No. Per voi c'è una cosetta di valore. Ma che non so di galline? E non si tocca, Benedetto. Dunque questo è l'osso del gallinaccio che cantò tre volte nel Vangelo quando che Pietro rinnegò domina Dio, volevo dir signore, insomma. Sì. Ma come ve lo siete magnato? Allo spiedo o col brodetto? Ma butta io al zozzone. Oddio, che ha fatto? Hai fatto cascare la reliquia. Via qua, in ginocchio per terra e raccoglila con la lingua. Ma che ci venite a fare, Roma, se non potete spendere? Se fermano pure a sfrutti. Ma che vita questa? Insomma, adesso a Roma non rendono più manco le reliquie farsi. E io non lo so. Un giorno io sbatto via tutto l'ossario. Oddio, che... Vedi, ci hanno chiuso. Oh, aprite, aprite, mi volete aprire, oh! Dico, ma abbi pazienza, non hai sentito, sono l'Ave Maria. Ehi. Beh, a stora le porte di Roma si chiudono. Vabbè, ma fate uno strappo, principe, andiamo un po', basta una fessura. Io sono le scarpe leggere, sono un fringuello, con due zompetti. Non s'apre più a nessuno. Eh certo, ma che ci avete paura, che me la rubano? Chissà le zozzerie che dovete fare se vi chiudete dentro. Roma di e tu, io te sputo. State d'accordo che se mi giro un giorno o l'altro io acchiappo un cacafuoco, mi butto alla campagna e mi metto a fare brigante, sa? Io semino il terrore. Roma ti è tu, io te risputo. Oh, a principale fatemi entrare, io devo procurarmi la cena, qui vado a pastura. A cosetto, è inutile che insisti, quando riaprimo per far sortire pecore? Quando? E quando, domani a mattina. Entri e te ne vai a morire ammazzato onde te pare, ti sta bene? Non mi sta bene. E ma io che faccio? Io dormo qua. E c'è il sereno. Se capisci. Domattina fate piano con le pecore, che io c'ho il sodo leggero. Oh, e tu bisogna che sti cavalli li reggi. Va bene che faccia il battistrada, ma c'ho due piedi soli. Capirai, sono 40 chilometri che corro. E che sarà? Trucci trucci cavalli morelli, siamo arrivati alle porte del Papa. Aprite la carrozza del principe Don Ascanio. Se domani. Oh, e quando me fanno entrare? Non s'apre più a nessuno. Diavolo. Ma allora fa prima il privilegio. O l'ordine valgono solo per chi non c'ha carrozze. A vettori, aspetta. Allora becca te sta bordata! Ferma un po'! Ma che mai diranno? Ma che è, merda? Sì, ma non pare manco. Sono olivette di capra, roba di campagna, roba pulita. Oh, posa subito che se me la ritiro io te lapido, eh! Che bel carattere tosto che c'hai! Mi piaci! Ma l'hai capito che con me devi cambiare tono, eh? Ascanio, se il duello è finito, vorrei muovermi per piacere, che faccio tardi al teatro. Ascanio, chi te la fai? Chi è quello? È il sor Peppino Alabastri, prima donna del teatro argentino. È incastrato famoso. Capirai, mi dici una caccola. Fammi un po' vedere come sei vestito. Non vedi, sei vestito da donna. Puzza via. Abbassa le penne quando parli con me, a burino. Io sono artista. Tu sei un cappone. Non devi mettere bocca quando parlano l'uomini.
Che stavamo a Diasca? Che mi piace, prebbe arrogante, gagliardo. Via pranzo da me. Non scherzare con queste cose perché io de meno, No, no, non scherzo. Famo giovedì. Allora vuole mannare? Beh, tanto dammi in passaggio. Senti, ma perché giovedì? C'è voi se veni subito? Tanto casomai se c'è gente da riguardo mi metta a mangiare in cucina, che mi frega. Sarai principe, ma chi te conosce? T'ho detto giovedì, io ricevo solo il giovedì e l'etichetta. Giovedì. E chi ci arriva giovedì? Io moro prima. Le consunzioni. E già tutte le finestre sbarate, Panza piena non creder di giuro. Ma tanto tutti le corna ci avete. Anzi, poi che sono arrivato io, vedrai come vi crescono. A riposta te mette da sede. A bove! Beh, che non hai mai visto uno che mangia in vita tua? Ma, sor Gaudenzio mio, io non ho mai visto un porco come voi. Ma che è sto risucchio? Non so io che faccio rumore, è il brodo. È il brodo? Mi fate assaggiare? Te coccio, dove sei stato a far danno tutto sto tempo? Sono stato in giro. E se capisce, lui va in giro, a vagabondo. E poi quando non sta più non batte la testa, allora si ricorda che esistono quei poveri vecchi. Ci stanno? No, sono io dal ballo dei corti. Signore, inutile che pregate, vostro marito non lo sciolgono dall'inferno. E allo? Sveglia, sveglia, è tornato mio. Niente, niente. T'ho detto che hanno dormito sotto Ponte Sisto. Se rischia di affogarsi, ma se sta meno esposti. Ah, chi non muore si rivede. È permesso l'introito? Ah, vedi che accoglienza. Beh, ma lo sapete che vi trovo bene dall'ultima volta? Dall'ultima volta? Tant'è che mai trovata? È quasi un anno che sei sparito, lo sai? A me io ci ho avuto la fa, io lavoro. Per venerdì di Pasqua sono partito per Viterbo perché dice che il vescovo dà aver pane gratis. Ma siccome ci sono andato a piedi, sono arrivato a Ferragosto. Ma dico, le pile sul fornello ce le tenete per bellezza. Ah, qua non c'è sta niente, Ma che sei venuto a criticare? Ma se l'erone parla. Ma vedi che piano piano ha imparato. Sono venuto a trovare mammetta mia. Ma io sono mammone. Se capisce, lui ha l'affetti particolari. Perché il padre non lo guarda nemmanco in faccia. Bocca alla vista, cerca andattene. Che i due fratelli sono stanchi. Hanno lavorato tutto il giorno. Tutto il giorno? Capirei che bel lavoro da Zazzoni fabbricare l'orinale di goccio. Che chi? Lascia sta qua, creatura, e falla mangiare in pace. Insomma, dico, ci fosse stato uno che mi avesse detto, non so, vuoi favorì? Tutti zitti, E vai a assaggiare? No, a me, quando qui c'è sta un boccone di pane, diventa una famiglia di lupi. Ah, ma gliene sei? Mangiano selvatici, si nascondono, affierati. C'hanno paura che se casca una mollichella. A me, dentro sta casa, non c'è carità cristiana. Oh. Ora Pronobi è arrivato, Bel risultato farlo studiare tanto. No? Tu invece sei fatta una bella posizione, Ah, ma siete quant'è sto cacio? Non ci sarebbe un'altra cosa? Ci sarebbe un calcio in petto se lo gradisci. Questo è fresco, lo tenevo per tuo padre, che non lo sai che deve mangiare poco e spesso. Ma io mica c'ho fame. Io mangio così, per vizio. Oh, tanto per dartene una regolata. Qui siamo arrivati. La miseria ci sorta dall'occhio. Ma che chi? E piante la decantà che stiamo a discorre. Figlio mio, qui ci hanno rovinato gli francesi. Come gli francesi? Non si venne più niente, non lo vedi? Perché? Da quando è venuta sta moda la francese di farla dentro l'orinali pitturati con tutti i fiorellini a smalto, questi greggi non li comprano più.
I fiorellini. Come ne sono sbeccato? Ma dove andremo a finire con tutte queste depravazioni? Beh, ma dico io, perché vi fate piatto allo sconforto? Certo, campamo d'aria. Assellerò, preparati. Domani mattina c'ho un lavoretto per te. Ecco fatto, è arrivata a Befana. Che faccio, Sellerò? Senti, Meo ci avrà tutti i difetti, ma è un ragazzo che non si arrende. E può essere che è una cosa buona, no? Vieni qui. Guarda. Hai visto le pecore? Beh. E stanno bene. A me. Abbi fede. Ma nanna. Da qui è come ruba una caramella a una creatura, vieni. Aiutami, ti faccio vedere come si fa. Guarda, basta cacciare le mani di fuori. Prende la pecora per le zampe e sbattela dentro. E se ci vede? Ah, ma chi te vede? Oh, c'è sta un mare di pecore. Li pecorari dormono in piedi. Il branco ti passa proprio sotto le mani. Basta che quando l'hai presa non la fai scappare, capito? Sì, sì. Se te scappa scompiglia il gregge. Eccola, eccola, eccola. Dai, va su, va su, va su. E polverone mi cieca. Ha preso. L'ha beccata. Ha preso. Guarda, senti quante grotte. Tira, tira, dai, che strappa. A colpe tue, hai messo la mano in bocca, quello che ne sai è cane, musica. Proprio la mano destra, mannaggia. E che c'è, vai, tanto non sai scrivere. Beh, io sono arrivato, ciao. Andova. Ma come te lo devo dire, non vado a mangiare. Vado da Teresa, ragazza mia, vabbè. E siete in vita a pranzo, poi. Ma che sei matto, il padre lavora al lazzaretto, che te vuoi impestare? Senta un po'. Senti, io vedo una volta, mi metto malato. No, abbi fede. Sormai. Dico, per andare a Ponte Sisto, da che parte? Da parte da là. Ah, ecco, grazie assai. E chi là? Furto con destrezza. Ferma, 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 ferma. Vedi, questo si è perso il pane. A Fornare sei corto di collo, il pane ce lo lascia a noi. È un disguido. Sì, sì, il disguido. Riazza la saetta. Amen. Ah, se lo voglio chiudere così non posso fare, però già magnacci rinuncio. Famo una cosa, ognuno per sé e Dio per tutti. Se ritorni a casa, te se mangiamo io come i cannibali. Sì, vi succhiate i bottoni, capirai, sono ridotto tutto così. Adere! Sentete! Ah, chi non muore si rivede, eh? Tere, te voglio bene. Lo sai quanto tempo è che non te fai vivo? Vabbè, ma t'ho pensato tanto. Come odori, che te sei messa? Io un altro po' me te scordavo. Eppure io sento un profumino. No, no, queste sono salsicce. Adere, mi invidi a pranzo. E sta fermo, che se te vede mio padre, vero? Vabbè, allora vieni giù. E poi? E poi s'allungamo dietro una fratta, famo il pranzo degli poveri. E sarebbe? Lo sai perché i poveri c'hanno sempre un battaglione dei figli? Perché siccome non c'hanno da mangiare, fanno lavori. Ma prima si sposano. E che ci frega, noi se sposiamo dopo, prima o dopo non è uguale. E allora, visto che è uguale, se sposiamo prima. E i figli li famo dopo. Adare, mi spieghi una cosa. Com'è che io meno mi reggo in piedi e più te voglio bene? Ma tu se può sapere che vuoi dalla vita, vuoi magnare, vuoi fare l'amore. E certo è troppo, eh? Non si può pretendere. Il fatto è che tu non vuoi mettere giudizio. Te devi trovare una posizione. Perché quando uno lavora, si sposa. E quando si è sposato può fare pure l'amore. Hai capito? Padre, abbi fede. Io giovedì c'ho invito a pranzo. Con principe. E magno. Oh, e questo è niente. Dopo magnato, se parla, allora c'è caso che discorrendo, siccome io gli so simpatico, un goccetto di vino. Adare, quello mi sistema. Dammi retta, Adare, dai, andiamo al prato. Teresa, via a tavola. Eccomi, papà. E allora? Ne riparliamo dopo giovedì, eh? Il problema è di arrivarci a giovedì. Ah,
c'avevo paura che non venivi più. Ne credevo che te ne eri scordato. No, sì che è scordato. Non ho pensato ad altro. Io sto digiuno, Asca. Sinceramente, non so come ho fatto a sopravvivere. Se vale sempre con i miei da pranzo, bene, se no... E come no? Noi stavamo andando a tavola, adesso do la conferma in cucina. Nino, allora si marcia secondo il programma, è arrivato quell'amico mio. Siamo amici, no? Dico... Belli amici. Io poi vorrei proprio sapere dove li trovi. Passi a invitare Carnefice che almeno ci racconta le torture. Oh, chi è? Donna Carolina, mia moglie. Certo, Ascani mio, c'hai tutte le fortune, eh? C'hai la carrozza, sei titolato, sei greve, c'hai i pizzi. C'hai pure la moglie buona. Voi, signora, non mi siete faccia nuova. Se siamo già visti. No, proprio no. È solo mio marito che c'ha la morbosia di frequentarli cimiciosi. No, al contrario, oh. Vostro marito se la fa con le prime donne. Sor Peppino, lieto di incontrarla a tavola. Pure voi allo sbafo, eh? Beh, vuole mandare a mangiare? E quella chi è? La sor Apocalisse del Vangelo. Oh, è mia madre. Tu madre? Ammazza, Scao. E il destino t'ha colpito proprio nelle affette più cari. Muovete, va, io ho una fame. Asca, è curioso. Sto livette non c'hanno l'osso. E le capre le fanno così. Come gli vengono? Tu pretendi troppo. Le capre? Oddio, che? Ma che mi state a dare? No, olivette de capra. Non pare manco quella roba là. Ma tu me l'hai tirata. E io mo te la faccio magnè. Ma che fai, complimenti? Mo se non si sbriga gliele schiaffo nei froci del naso. Pare vero come lo dici? Asca... Basta! Piantala con Ascanio! Io sono il principe Don Ascanio, senatore di Roma. La commedia è finita. Magna, te dico! Oh! Che strilli! Magno. È così una volta per tutte. Impari a mancare di rispetto a chi comanda a Roma. Magna? E se capisce, sono bocconi amari, eh? Io a te... Mannaggia, io sono delicato di stomaco. Mi fa male pure il purè che ci aveva sta capra. Però se te ci abitui hai risolto il problema. Non corri più il rischio di morire di fame. Ma se torna con la Rienzo ne riparliamo, eh. Allora rido io. Sveglia da morì, è finito il tempo delle tribuni. Oggi a Roma, se non sei principe o prete, che sei? Sei popolo, che è come a difeccia, monnezza. Io invece ho risolto. Tieni, senti che seta che c'ho. Guarda, non mi tocca, E che te credi? Non ero un poveraccio come te? A casa mia certe cimici su per i muri che, senza esagerazione, parevano tartarughe. Stavi in buona compagnia. Sì, però c'ho sempre avuto una bella figura. Eppure una bella voce. E allora mio padre e mia madre mi hanno fatto castrare. Hanno fatto sto bel capolavoro. Se ci avevi un briciolo di dignità, andavi a cantare per l'osteria. Ah, matto, con la voce d'uomo. E che ci guadagni? Invece se te fai castrate viene la voce da donna. Anzi, meglio di una donna. Una voce che non si sa che è. Fate conto, fra il cherubino e il serafino. E beh, ma te vie pure con la faccia lì. Già, ma intanto te danno 300 scudi al conservatorio per sto sacrificio. Come te danno 300 scudi? E mo è pure meglio, perché il Papa ha fatto un editto che proibisce alle donne di cantare per i teatri. Dice che è contrario alla vergogna. Allora sai che succede? Che mo nell'opera i personaggi femminili li famo noi. Senti, ma sti 300 scudi ti danno davvero? E quello è solo un acconto. Noi altri castrati a Roma siamo soltanto 200. E ci chiamano dappertutto nel mondo, a tutte le corti, a tu per tu con i re, con le regine, con le principesse. È peccato, se sapevi cantare. Fioro di limone, ve voglio vedere tutti a pennolone.
Mi voglio vedere tutti a pennolone. Io da te ci corria. Oh, beh, a parte il timbro di voce virile, mica male. Vai forte. E tu che c'hai la fortuna così per i capelli? Ma che aspetti? Eh? Vieni a vedere. Ma vieni a vedere come sono contento. Lole. Belli, nutriti, vestiti bene, cantano tutto il giorno. E poi, oh, ce danno 300 scudi. È una salvata per tutti, via, c'è incontro. Fate castrati. Ma ragiona sereno. Mannaggia. Ma che te credi che non lo so di che te preoccupi te? Adesso tu rispondi a me, da uomo a uomo. Ci sei mai stato con una donna? S'affare mia. Allora non ci sei mai stato. Ah, che chi, quello che tu ancora non puoi sapere è che ste donne, all'atto pratico, non so come te credi. Quando dunque, ma che te devo dire? Sì, insomma, non so un granché. Vabbè, hai capito? Ammazza che notizia, cosa fatta? Accettato, l'hanno accettato. Cala, che chi, non sei contento? Vedi le mani, au. Ma chi te conosce? No, dove va? Oh, no, fermo. Non ti preoccupare, le porte sono sbarrate a catenaccio. Ah beh, allora, dico, posso percepire? C'hai l'atto di cessione del pupo firmato dal padre? Eccolo qua, o siccome dividiamo i soldi, avevamo pensato di fare la croce tutti. Quanto zelo, bastava quella del padre. Dimmi un po', ma i soldi per sposata ce l'hai? Ah, quattrini non tremo, don Arvè, grazie a mio fratello, povero Checchino. Perché dici il povero? Parli di tuo fratello piccolo, no? Che è morto? Beh, quasi. Beh, non ve posso spiegare, comunque, bontà sua se si sposamo. Vieni qua. E don Arvè, bontà vostra se noi ci sposiamo subito. Ditemi voi come faccio a aspettare a mangiarmi sta fragola di zucchero? Avete visto? Che boccuccia dei coralli. Sta fermo, che stai a dire? Zitta, zitta, zitta. Io come faccio a aspettare le pratiche? Come mi reggo? Scusate, gli avete inteso che ganassi? Don Arvè, una pesca. Ma che mi venga a fare tentazioni di Sant'Antonio? Il matrimonio deve seguire il suo corso. E voi, se volete usufruire del diritto d'asilo, entrate in chiesa che io chiudo. A proposito, chi ha messo il vino in fresco nell'acqua santiera? Se sposiamo, porca pupazza. Comunque, fatemi sapere la data in tempo. Così, se non c'ho un funerale, vi faccio un bel addobbo. Ma tu hai sentito? E mo ci provo pure io, tante volte fosse un sogno. No, fermate, che sei matta, che c'è una capoccia come la mia, tu? E allora faccio una capriola. Padre, sono contento, sono contento. E se sono contento vuol dire che te voglio bene, no? Ma che stai a dire? Ma che ne so? Allora, beh, noi andiamo a Pier Morto. Va bene. E tu, Acoso, esbrigate con qua, Parella. Io ti aspetto di fuori. Aventurì, che siete ricongiunti del defunto? Ma chi te conosce? Questa è la carrozza del principe Don Ascanio. Chiedo scusa. Eccellenza, buonasera. Ameo, ma che te sei incantato? Non l'hai mai visto un penitente? Dai, andiamo via, su, dai. Tutta la razza stiva a saloni dei principi, ne fanno più di Carlo in Francia e poi si vanno a sbattere petto. Dre, va a casa che te raggiungo subito. Ma perché? Che ti succede? Niente, torno un momento in chiesa, se vediamo dopo, va. Ma perché? Ma niente, mi sono ricordato che devo dire una cosa a Don Arvezio. Va avanti. Te raggiungo. Sorcoso, come ti chiami? Mi avresti il tizzone un momento? Che ce devi fare? E che te lo rubo? Ma che fai? Dai fuoco alla carrozza? Zitto! No, sono una bella infogata al montatore. È uno scherzo, il principe, amico mio. E tu manco lo conosci. Au, a capuccio sta zitto pure te, eh? Lo vedi come diventa bello rosso? Guarda come frigge. C'ho più a dirlo che a farlo. O più a Barella, che è andata più a morto. Andiamo, andiamo. Io non mi voglio impicciare. Ma
Madonna santa, 300 scudi, e chi l'aveva visti mai? I debiti pagati, il letto, i vestiti. Santi, dormivano per terra, perché sotto al morbido del materazzo ci si annida il diavolo. Il letto è contro la religione. A me non mi piace sta giatezza. Dammi sto cuscino. Oh, ma che mo mangio, ma che masa? Signora de Cucuzzo! È letto! Vieni per te. Calma, calma, il letto è mio. Dico che uno vestito così dorme per terra? Accidenti, qui non ci dorme nessuno. Questo è di tuo padre. E forse qualche ma chi vi ha dato l'idea di portare pupa al conservatorio? E non ti racca che fa male. E state buono, sempre a maltrattare il più piccolo. Beuccio, finché non si sposa ci può dormire pure lui. È graciletto, mica via spazio. Magari lo mettiamo da piedi, eh. Allora se ci dorme lui ci dormiamo pure lui. È meglio. Ma che l'avete preso per piazza del popolo? È il letto mio questo, io non ci ho avuto mai il letto, ci voglio abitare sotto le lenzuola, non marzo più. Magari. E mo chi è? E che è sto pollo, non l'avete comprato? Fiore d'aglietto, chi nasce vidocchioso e derelitto. Sì, canta, canta. Sono dotato. Ammazza che notizia, agnosi. Un goccetto d'acqua. Oddio che cosa. Oddio che cosa. Tanto lo scoppio. Mi sono sfiatato. Ma ve dico. Ma ve dico. Ma che è crollato? Il Colosseo. Grazie. Grazie. Piano. Non ti affogare. Se no ti fa congestione. Mamma mia, sei tutto sudato. Ma che è successo? Se posso vedere che c'è. Vi devo dare una brutta notizia. Che Chino è scappato dal conservatorio. L'avevamo legato al letto con un campanaccio al collo. Ma stamattina, quando siamo andati per portarlo dal chirurgo, non c'era più. Sparito. Ah, sor Marchio, io non ho capito qual è sta brutta notizia. Se che chi ne è scappato, meglio per lui. Sarà a cercare. Ma allora non avete capito proprio niente. Il conservatorio vi dà l'intimazione. Ci avete 48 ore di tempo. Che chi non si ritrova? O io dovete ridargli i soldi tutti, uno sull'altro. Ma noi siamo già spesi. Agnesi, non so proprio che dire. Che famo, che famo. Vado retro, Satana, vado retro. Vado retro tu con sto muccolo. Una volta che mi sono schiedato. Ma non capisci che ci rilevano pure questo? Io me voglio godere fino all'ultimo. Goditelo, figlio mio. Ma ci hanno la tira fuori da morto, ecco. Magari con l'olio santo. Senza contare che a ridargli i sordi, manco basta. Le vanno chiamare in giudizio sotto accusa di farso e di raggiro. Vanno pensare che eravate d'accordo col pupo, no? Tu ci hai sempre aiutato, Marchione. Che se può fa? Che ne so io, in altri tempi, quando ero direttore, mo so decaduto, mi fanno giusto copiare la musica, lo sapete. L'unica è che Checchino si ritrova. Quanti paternostri dovete dire, Scalino? 33, quanti sono l'anni del Signore? E quanti Scalini sono? 240. E sarebbe il paternostri? 7820. Dopodiché, secondo voi, che Chino si ritrova? Non ci rimane che affidarsi al cielo. Beh. È l'ultima speranza. Amo riportato Roma come una garzetta. Se diamo retta a te, o ritrovo io che Chino. O me sminzaglio, me sminzaglio. Io rivolto Roma, ma che magari... Ah, guardate che chi scende ricomincia da capo. Ah, aveva detto bene il sor Marchionne, il conservatorio ci ha denunciato per truffa. Gli sbirri sono venuti a casa con la lambarda, manco se andassero a restare Martin Lutero. Siamo riusciti appena in tempo a scappare via, lo sai, sì? Ma io che vi posso fare? Qua a Roma sparisce tutto. È sparito pure Romolo, il fondatore, figuratevi se non sparisce Checchino, che non è nessuno. Seguitati, gli rispondo io a questo. Guarda, se tu ci avessi un minimo di coscienza, lo sapresti qual è il dovere tuo. Andare al conservatorio a rimpiazzare Checchino, hai capito? Ma un conto è una creatura che non sa niente, illibata. È un conto non ho fatto. Ma che mi devo mettere proprio io a insegnare queste cose? Io la vita la conosco, mi piace, io già c'ho un passato. Canterò bene, allora? No, non ce vado, levatevelo dal cranio. Ma mi fate ride. No, io mi meraviglio di come ancora vi sto a sentire. Oh, ma dico, è troppo bella essere uomini. Uomini? Ma che siamo uomini noi altri? Siete uomini voi altri? No, eh. È meglio sì. Au. Anvedi e guardie. Le guardie? Quelle vengono per noi, poi, eh? Scappiamo in chiesa. Ma non ci fanno mica via, il diritto d'asilo vale pure per scale. No, per scale non vale più. E quando è cambiato? Comincia al pianerottolo. Andare al pianerottolo ci sto, tara, tara sul pianerottolo. A fregnoni. E quando casco? Ridi, ridi, ma tu te c'è invecchi su sto pianerottolo. Noi se piazziamo questo è da mercambio, e tu il cambio lo chito o dai. Brigadier.
E il diritto d'asilo mica finisce in chiesa, pure il prete è un luogo sacro, non ce lo sapevi, eh? Guarda chi viene. Ed alzato, fratello, permettete? Eh? No, no, voi andate, io basta chiedere quel pizzo, così sto al sicuro. Ho permesso? Largo a noi, salute e prosperi. Ci ha fregato un'altra volta, dimmi tu che leggi del cavolo, mo fino a che gli regge la tonaca non lo poteva arrestare. Pattuglia! Ma che stiamo a far giro del mondo? E io devo andare di là? Ma a me di là non mi serve, andiamo di qua. Ma che c'è andato a fare San Giovanni in Laterano? Oh, ma sono affari miei! Ma che mi ha chiesto? Che uomo forastico che siete. Guarda, con sti frati non ci si ragiona più. Pure mio fratello se voleva far frate, è quello che è successo a casa. Ah, ma fanno pure il salotto, si capisce. Quando si trattano di addosso ai frati tutti d'accordo, delinquenti e gendarmi. Bravi, bravi, eh? A tuia! Con la mano! Con l'altra mano, senza mani. No, no, è che pure le buffonate famo. Ma prende in giro gli sbirri. Le. E di là se va per San Giovanni in Laterano. Ma è lì che devo andare. Ma che è tutta sta fretta, manco mi aspettassero per farvi papa. Ehi, i superiori non mi hanno insegnato la santa pazienza, vedete qua. No. Sì. No. Sì. No. Vabbè, è in ora che ti cerco. Mi manda tuo fratello, dice che corri subito a casa, ma non lo dia nessuno. Porca pupazza, vuoi vedere che è tornato Checchino? Io lo sapevo che si ritrovava, torniamo indietro. Ma no, no signora, lei sta andando avanti. Ma no, c'è stato un mutamento nel programma. No, no, occhio, no. Occhio, litigano. A me permesso, volete andare da quella parte, non vi trattengo. Da che parte andate, fratel caro? Con permesso si cambia. Oh, oh. E poi io dove vado? E dove vado ad andare, San Giovanni Laterano? Ma sì. Allora vaci. Vaci. Io da qua non ci sono andato. Ma voi chi siete? La stella cometa con la coda? Lo sapete che mi state a guidare proprio verso casa mia? Ehi, la linguaccia non ce l'avete, fratel caro? Ce l'ho, ma c'ho pure il voto del silenzio. Lui lo sai che noi altri trappisti non potemo parlare per nessunissimo motivo. Fate conto, ce va fuoco al convento, non potemo nemmeno strillare aiuto. Insomma, ci avemo divieti severissimi che non potemo rompere, assolutamente. Vabbè, ma camminare sì, però. Sì, non potemo parlare, mai. Vabbè, vabbè, vabbè. Ecco, ce lo sapevo. Giovanotti, fermi. Me scappa, le fa un bisogno. Ah, no, mannaggia, proprio adesso. Ma tu puoi rimanere attaccato, non mi metto mica soggezione, sa? Dunque, voi rimanete qui e noi andiamo dietro al muretto. Non lo farete mica scappare. Vorrà dire che ve lo faccio stare con la testa di fuori, che non vi fidate? Beh, se non si fidiamo dei frati, di chi se dobbiamo fidare? Il governo è vostro. E lasciamo adesso. Via giù, via giù. Ci vuole un minuto. È il cappello. Ma come, dentro al cappello mio? Ma no, ma non devo fare niente, dammi il cappello. Che, se vede? Se vede, se vede, fate a comodo vostro. E adesso scappa. E chi siete? San Martino? Sì, a cavallo, io c'ho un appuntamento, mica mi posso presentare con te la pattuglia appresso. Dai, via, via, scappa, scappa. Scappo sì. Ah. Oh. Ah. Pace e bene. Sari, bevemo. Oh! Ah, sì, te. Io mi credevo che era tornato Checchino. Vedi che hanno fatto, pare che sono passati i visigoti. Dove stanno Solarone e Panzanera? Ti volevo far vedere una cosa. Apri un po' sto canestro. Che robe? Apri, apri. Cristo Gesù Maria, è una capoccia tagliata. E guarda, che c'hai, paura che te mozzica? Chi è, chi è? Vedi chi se vede. Io conosco sì. È il cappuccione che reggeva la torcia. Quello dello scherzo al principe Donascanio. Gli ha fatto un piede come una pagnotta di pane casareccio. Mazza. Ma le condanne a morte sono state due. Una per lui, che non ha impedito il crimine. L'altra per un ignoto incontumacio che de facto gli ha infuocato il montatore. Beh, ma non sei mica saputo chi è stato. L'altro non ha visto nessuno. Ma t'ho visto io. Mi riconosci? Ero io quello con la barella. Ora però no. Qua mica si scherza, eh. Oh, qua mi segano la capoccia pure a me. Tu non devi dire niente a nessuno, mi raccomando. Danno 100 scudi di ricompensa a chi ti denuncia in polizia. Beh, tu non sai niente, non hai visto niente.
Dipende. Come dipende? Dipende da quello che devo fare tagliare. Qualcuno ci deve andare al conservatorio. A posto di Checchino, la famiglia tua c'ha bisogno dei soldi ormai. Avete voluto i letti, i vestiti. Ameo, vi siete venduti a Satana. Ma io mi devo sposare con Teresa. Già abbiamo fatto le carte. Te potremmo fare la grazia di fartela vedere l'ultima volta. Anche perché è giusto che l'avverti che non te la sposi più. Beh, io vado ad attaccare sta capoccia all'arco di Santo Spirito per ordine del carnefice, conforme alla sentenza. Ameo, ma che ti è successo? Che è tutta sta fretta? Sto posto? Io c'ho paura. Ma adesso non te posso spiegare, ma non c'è tempo da perdere. Cadere, siamo fidanzati da 6 mesi. Accucciate, io non te posso più aspettare. Ma come? Allora mi hai fatto venire solo per questo? Sta zitta che io ho i minuti contati. Stacce, fidate, fai un piacere a un amico. Rimani contenta pure te. Ma che vai cercando? Va a salone. Adore, rilassate, ma che te frega? No, no, lassami. Guarda che ti do un mozzico, sai? È così. Dammi i mozzichi, fammi tutto, tutto, strapazza, mi piagni, raccomandate, mi piaci così. Adore, io te piego, sa. No, no, lassami, sì, buono. Aspettammi almeno le pubblicazioni. Ero stupida di te, no. Però dopo sposati si rifamo, eh? Cal, io te volevo parlare proprio di questo. Ma tu non mi hai dato il tempo. Mannaggia, mi sei zompato addosso. Io? Stai a sentire. Mi nasconderei sotto un mattone. Io non te posso sposare più. No, non mi interrompe, sennò io poi perdo il filo. Non c'è più il coraggio di dirti la verità. Tu ti ricordi quel giorno che siamo andati in chiesa? Eh? Io poi sono tornato indietro, no? Mannaggia, a me è cominciato tutto da lì. Beh, ci ho avuto come una chiamata. Tere, mi faccio frate. Devo rinunciare ai piaceri Tere, mi faccio frate. La coscienza, non ci pensano mai. Sono ora però, eh? A reggi sempre la corda. Sì. Prova un po' a tirare. Star 3D ogni tanto mi dà certe tirate. Però è stata una visione. Frullo d'ali. E chi te vedo con l'ali dritte come una sentenza? L'arcangelo San Michele. E dice... fa... dice... Ma che te dice? Te lo sta a dire, no? Dice... Bartolomeo, Bartolomeo. Io. Dice... Quando nel libro mastro del Signore per ognuno c'è sta una riga dei peccati, per te ce ne stanno 6 pagine fitte fitte. Che volemo fa? Abbada a te. Ma abbada a te, tu! No, a Buciardo! No, no, ma io te sfregio, mascalzone! Ci hai ripensato, ma eh? Lasciami prima te diverte e fai il tempo, ma più! Ma non io ho capito tutto! No, no, Sergi, no! Che infame! Fare la paga a ora però no, aiutami tu. Se te vedessi quanto sei brutto, mo che hai parlato con Teresa. Ma dico pure voi, che figura ci fate? Panza nera, panza nera, tu che sei il più buono. Purificati a me, o da retta a me. No, io non mi sfracello da me, non mi ci potete portare, io sono intrasportabile, io sono epilettico, io moro prima, no, io voglio morire, no, lasciatemi, no, oddio, no, ma che capito, sono bruscolini, no, allora lasciatelo da me, no. Thank you.
Girolamo. Uno per Micio nonno. Un altro per Micia mamma. Micia mamma. Poi ancora un altro per Micio papà. E poi uno per Micio figlio. Stavo per dire Micio figlietto. Tu sei come a me. La vuoi un consiglio? Non continua a spasimà. Devi affezionare subito a questo ambiente, tanto è peggio è fatto. Lo sai che ce l'ho messo insieme? Io sono così forastico, non mi pio proprio con nessuno. Cosa, come ti chiami? Matteuccio, è lui Girolamo, un bello di mamma. Ma te ci sei nato così? Come li poeti. Ci se nasce? Ci se diventa. Senti, Girò, mo ti metto qua per terra, Tu segui da solo, la forchetta però me la porto via, se no ti fai male ai dentini. Vieni che ti faccio vedere la camera. E il letto non ti piace? Ti pigli questo? Stai vicino al caminetto, se c'hai freddo ti puoi scaldare i piedi. Ma che me frega a me? Oh, e mica puoi essere così ignorante, sa? Io ti volevo fare una gentilezza. Sei nuovo. Non te parlo più. Ti piace la luna a te? La luna? Quando la guardo, con quel faccione bianco, il naso, la bocca, gli occhi, qui dentro mi piglia la nostalgia, uno struggimento. E i fiori, ti piacciono i fiori? Un bel bocchè di fiori me lo stringi al petto. Te ne sei accorto? Ma di che? Col tempo la barba non decresce più, te si sderenano nei fianchi e ti viene fuori al petto. Ma passi il corpo, c'è chi nasce storpio, chi si ammanga un occhio. Ma quello che t'avvilisce di più è che ti viene l'anima femminile, mentre dentro resti un uomo, hai capito? È terribile. Cosa, fammi capire bene, ma non è che... Questa è per Maria, la nipote del maestro di musica, l'ho fatta con le mani mie, sapessi com'è delicato, 2 mesi per ricamarlo, vedi? Oh, e filo fuori qua. Ma quanto tempo ci vuole a ridursi così? Per diventare come me, c'è una vita. No, dico percorso. Insegnamento. 3 anni. Per diventare che? La voce! Sa, finché resti giovane, può essere sempre uno curioso. E il brutto è quando diventi vecchio, che la gente si ferma per la strada, ti guarda e dice: ma che vuoi sta vecchiarella vestita da uomo? Mamma va. L'uomo c'ha l'occhio nero accalamarato per via che è libertino e se dedica al vizio. Dategli bene de biacca, così risalta meglio il nero naturale sotto l'occhio. Dovete essere come spettri perché il colorito del grugno fa subito il burino. Basta un solo neo per l'uomo, altrimenti non è virile. La donna invece è rosa, rosa de rosa mammola, che vorrebbe significa pudicizia. Il sopracciglio è arcuato, la bocca un cuore, la dama di qualità porta 8 nei, tutti sul grugno. Non vi preoccupate, c'entreno. Se la dama vuole essere corteggiata, si mette un neo a forma di fiore. Studiatevela bene la donna, perché più va applicate a fare la donna pure. Ma allora io mi cancello. Sul parco scenico. Scordatevi che siete onni, se non sembrate finti. Che vociaccia che c'hai ancora? Sei pieno di note nere. 1, 2, 3. Garbo, con grazia, con leggiadria a destra, a sinistra. Vi dovete ricordare che in teatro dovete recitare da donna, da donna. È questo che mi sta a fare imbrogliare sto ciccione, scusa. Sì, cerca di essere un po' più sciolto, più leggiadro. Come si vede che vieni dalla campagna. Mia nipote Maria starebbe così bene in teatro. Peccato che il papa non ce la può. Lei sa far tutto al naturale. Osservate e imitate. Reverence. Orru. Servetta. Segreto. Riverenza. Ale. Annusamo la rosa.
annusare, dilatare la froscia, sdegnosa ma con garbo. Che mi ha preso del pennello, mio bell'occhi? Te l'ho messo sulla menzoletta. Matteo, bada, eh? Io non voglio che mi tocchi niente, capito? La roba mia è mia. Se te vuoi il pennello, te lo compri. Ah, Matteo, mi sono stufato, eh? Io sfascio tutto! Oddio, che... Ma che mi è successo? Mamma mia. No, no, scusa, no, dammi un bacetto. Scusa, scusa, Matteo. Ma che me frega a me del pennello? Oddio. È che io qua ci sto diventando scemo. Oh, devono passare 3 anni, sa? A me st'ambiente mi dà il cervello. È fatale, Meo, te devi rassegnare. È una specie di imbecillimento e andrà sempre peggio. Mi hai fatto paura. Manco zia mia mi ha fatto simili scenate. C'avevi 2 occhi, senza esagerazione, una matta. Un matto? Una matta! Una matta! E poi che te credi? Io pure mi sono difesa per 80 anni, ma poi arriva sempre il momento che ti devi arrendere, perché non c'è niente da fare. Grattami la noce del collo, ma forte. Ah, ti devo dire una cosa, Teresa, che poi se ne passa di mente. Abbracciami, Tere, che te frega. Padre, io ti spezzo. Matteo, ma che vuoi? Voglio che tu mi dica la verità. Di che ti sognavi? Niente. No, e il tuo non è un sogno da castrato. Ma fattami ancora. E no, io un po' di tempo che me ti studio, bel zitello. Tu ti continui a fare la barba 2 volte al giorno. A voglia che nascondi il rasore. Vabbè, ma che... Ah! L'altra sera a via Giulia, quando è passata la vecchiazza con la roba, e tu hai fatto lo scongiuro da uomo. Io? Tu sei rimasto come mamma t'ha fatto. Da uomo! Tu puoi cantare come te pare, ma è solo farsetto il tuo. Vabbè. So contento che m'hai beccato. Tutto sto tempo con sto segreto in corpo, senza poterlo dire mai a nessuno. Ma tu, la vita è una bottega e a Roma si compra tutto. Tutto. E che ti sei comprato? Me so comprato il chirurgo. Però, caro, mi costa, eh? Ammazzalo che sanguisuga. Sei rimasto nomo. Ah, Matteo, ma che te credi che io sto meglio di te? Anzi, sto pure peggio. Almeno a te ste fantasie, eh? Ma pensa a me. Io devo far finta, eh? Dimmi te se mi scoprono. Sei rimasto nomo? Oh, E che si prova a sognarsi una donna? Che si prova? Ma allora tu non sai niente. Ah, Matteo, come sta c'è per davvero? Certo, però, quando ti svegli... Io mi stavo a insegnare a Teresa. Chissà il mondo dove è andato a finire. Mamma, potrei galà, ma
che bello il mio figlio. Ma sta accidenti, i sordi quando ce li dà? Ma quando ha finito la mia colaccia, penso io. Bene, bene. Bravo, bravo. Così noi la finiremo. E palmetta rabbierà, e palmetta rabbierà, e palmetta rabbierà. Io di qua ci sposeremo, il padrone creperà. C'è un brulido. Arnaso Sobaci. Ma chiuda. Oh, andiamo, va. Via, seguite. Per lui invece di mortificarsi è pure contento. Guarda, guarda un po' le bossettine che fa. Sono tutti due. Cosa? Ma sono uomini. Vabbè, ma noi sortimo così senza che ci sbattano le mani. Sì, sul grugno te le sbattono le mani. Sentirai che applausi a chi se li merita. Buon applausi. Più te sento più mi fai ride. Non mi fate vedere che adesso devo cantare. Ma cagati Betto, io so castrato, non so mica monco, eh. Io te do una pizza che te faccio sbattere la memoria sul sterciato. Matteo, giù ci stanno mio padre e mia madre, quelli mi chiedono i sordi, io me la squaglio. Ciao Marì. Guarda Leo che ti è caduta una forcina. Meo per caso. Certo, è uscito proprio Aurora, perché dissi che se veniva il padre o la madre gli chiedevano i soldi. Soffio da un cane. Come dice, scusi? Ma pussa io. Bravo Matteuccio, hai visto che hai cantato bene, ti ho portato fortuna. Lasciami perdere Marie che oggi non mi sento tanto per la quale. Ma che c'hai Matteuccio? Ma che ne so, stanotte me te sono insognata. Bello, ma non mi era mai successo di insognarmi una donna. Tu le conosci le condizioni mie. Senti Marie, non so perché mi vengono ste fantasie, forse il demonio. Perché io non ho i requisiti per te. Io te posso volerti tanto bene, ma soltanto in purezza. Matteuccio, e non sei contento, perché diventi triste? Non è bello a volesse bene. Io pure te ne voglio tanto. Matteuccio, è come un fratello a una sorella. Ma mi piacerebbe sposarti, hai capito? Ma non c'ho i requisiti! Adelì, c'è la concorrenza stasera. Oh, qua ce lavoriamo noi, eh? Ma per chi m'ha preso? Ma che vuoi? Però... E tu mica te devi lasciare confondere dal vestito. È arrivato Lascani, un cliente buono. Donne, fermatevi, non me ne andate che stasera mi sento un diavoletto. Ferma un po' quella, ferma quella qua, Cristina, ferma quella. Beh, ma che sei, cecato? Bell'amore. Io c'ho casa libera, mia moglie è nata a Frascati, che volemo fa? Eccellenza, pigliate un equivoco. Io mi caso come quelle, io so seria. Ma io mica v'ho mancato di riguardo, v'ho fatto solamente una proposta. E io non vi do confidenza manco per niente. Dove vai? Figlia, tu sei una serva, sei un principe d'invita, bisogna che monti. Sei mica una signora che puoi fa come te pare. Ma che te strigni? Perché te fai pregare? Io mica mi faccio guarda dietro. Poi ci sarà un bel regalo. Poi quando? Dopo. Ma un accidente! E monta su! Buono, eh?
Sarete principe, eccellenza, eh? Certo che a tavola c'è state male assai. Oh, quando non c'è mia moglie, io mi scateno. Senti un po', io non ho capito bene una cosa. Ma tu che sei, propriamente, serva o mignotta? Eccellenza, ma che dite? Pianta la costa eccellenza, che so tutte queste cerimonie. Chiamami Ascanio. Salute. Principe Ascanio. Sto vinello, eh? Lo reggete bene. Hai ragione, ma che stiamo a bere tutto sto tempo? Dammi un bacetto, via qua. Va. No, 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 oh, non è per cattivare eccellenza, non posso. Sarà il timore di Dio. Ma no, via qua, un bacetto per cominciare, no? No, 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 vi sto dicendo che non posso, eccellenza. È più forte di me, mi fa schifo. Fermate. Sì. Non mi fa correre. Ai comandi. Ma fa come ti pare. Mica te posso costringere. Se vede che non ti piaccio. No, anzi, come principe siete bello metto. Peccato però perché ti perdi il regalino. Un oggettino fine, di gusto. Quasi quasi te lo faccio vedere. Mica vi volete convincere, ma insomma, parla chiaro. È un regalo da principe. Vabbè, ma dico, di che si tratta? Sei curiosa, eh? Che niente niente ci vorresti ripensare? Io sto sempre disposto. Che te ne pare? Eh? Beh, so orecchini. Sì? Ma con due turchesi che parlano due noci. Eh? E sai come ti ingentilivano li lobby? Con ste sventole che te li trovi al posto delle orecchie? Li posso vedere in mano? No. No, no. E poi che c'è, Davide? T'ho detto che ti li regalavo, ma... Ma dopo? Te li regalo. Dopo. Aska. Aska, ho trovato. Frequentiamosi. Io te vengo a trovare ogni tanto. Andiamo a spasso. Ma che te vuoi fidanzare con me? Sì, no, perché c'entra, dico, non lo so. Parliamo, col tempo ha visto mai, chissà. Ti piacciono le orecchini, eh? Brutta ingorda. Belli sono proprio belli. Che te li vuoi provare? Dai, attaccateli su, dai. No, tanto non mi faccio comprare. No, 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 mo voglio vedere come te stanno. Dai, attaccateli. Ecco. Andiamo. Dai. Mm? Mettili. Sì. Ma tu non ce l'hai i buchi alle orecchie? No, curioso, eh? Io sono nata senza. Beh. Ma tutte le donne nascono senza. Ma tu madre non te l'ha fatti quando eri ragazzina? So orfana. Ascanio mio. E poi mi dovevo far suora. Allora la superiore dice che glieli famo a fare. Tanto poi si mette la cuffietta, chi li vede? Mannaggia. Beh, non ti preoccupare, mo te li faccio io. Ma che? I buchi. Te li faccio io. Che c'è voi? Ma che me vuoi bucare davvero? Beh, per forza, a me mi piace la donna che sta in ordine. No, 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 sta ferma. Che se te buco con la forchetta a freddo, te faccio male. Eh? Aska, Aska, non li voglio gli orecchini, andiamo a letto. Ah, ma che mi hai preso per scemo? Ma che ti dici che non ti avevo riconosciuto? E so pure che sei stato tu a farmi bruciare il piede, anzi, ringrazia Dio che ormai sto in via di guarigione e mi è sbollita la rabbia. Se no, ti faccio tagliare la capoccia, pure a te. Shh.
Io lo sapevo. Io ci avrei giurato che ci andava a sbattere grugno un'altra volta. Beh, ma almeno per la capoccia non è che poi ci ripensate. No. No. Sta tranquillo. Te faccio campo apposta per divertirmi. No, no, che mi fa male. Apposta, mi diverto. No, che mi fa male. No, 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 no. Don Ascanio t'avrà pure bucato le orecchie, ma è un capriccio nobiliare. Sta a fa carriera. Qua ci invitano. Ma pure a nasconderella dobbiamo giocare. Manco li dementi si divertono così. Matteo, gli tiriamo una serciata, spaccamo la fronte a un principe, così non ci invitano più. Perché non ti piace di stare tra mezzo ai signori? Io non capisco perché ai signori gli piace di stare tra mezzo a noi. Perché le stranezze piacciono sempre, noi siamo uno sbaglio della natura, uno scherzo da prete della vita. Le dame ci domandano consiglio sulla moda, i monsignori ci pigliano sotto braccio perché siamo della natura angelica e non beccamo. I mariti si fidano. Insomma, siamo di moda, vero? Come una volta erano di moda i nani, che dopo magnato li facevano ballare sulla tovaglia e le dame se li portavano a guinzaglio. Tana per Matteuccio! Accidenti a te che mi hai fatto accorgere! Vengo! Meo, vi divertite? Grazie tante per l'invito, che gente interessante che ci avete in casa! È una società dei cretini, vero? Oh, no. Capirai, è arrivato Vittorio Alfieri! Attento che te lo do, Gli siete antipatico! Io vado a fa Tana! Vuoi vedere che la faccio? Vuoi vedere che non ci frega niente? È geloso. Beh. Perché io mi sto interessando a voi. Ma siete così gradevole, grazie, timido, senza essere troppo femminile, ecco. Insomma, siete nel giusto mezzo. Non cambiate. Adesso è il momento di fa Tana. Sì, adesso è proprio il momento di fa Tana. Tana per Meo e Lorenza! Eccoci! Adesso s'accega Matteuccio che è il più papero. Aspettateci che c'ho male i reni, io proprio non potrei sciocchi tutto. Stanno libero a tutti! Ah, tocca sempre a me allora! Uffa! Adesso ormai sa divertimo, Uno, Meo! Due, no, tre, no, io devo andare quattro, via, non gioco più. 5, 7, 8, 9. Ameo! Che fai? Non saluti più gli amici? Sì, ci salutiamo dopo, magari perché adesso io mi devo andare a nascondere. Io vado matto per la nasconderella. Giocate pure voi? Ah, ma che ci avete paura? Mo siete degni di stare con noi. Ci hanno detto che mangiate solo confetti e marron glacé. Se capisce, state nell'Olimpo degli artisti. A me guarda che se sta a ruffiana. Siccome gli è presa la mania del canto, vorrebbe fare una recita insieme a te. Oh, ecco, perché gliel'hai detto? E se mi dice da no? Ma io lo pago. Te la sentiresti? Tanto per ride, una cosetta fatta in famiglia. Beh, si può vedere. Tre chi non ha fatto, resta a me. Ecco, mo bisogna nascondersi, se no quello fa Tana per tutti. Ma hai promesso che quello me lo lascio in pace ormai, Venite qui, state indietro, che se ci scoprono. Guardate bene, però state indietro, No, non uscite che il maestro sta facendo il giro. Sì, ma non c'è bisogno che stiamo così appiccicati perché si suda ancora. Oh, al momento cascavo. Andiamo a Frattana. E tu chi sei? Che occhioni che c'hai. Mi pare una capretta. Perché ti vesti di nero? Ti è morto qualcuno? No. O sei un abate? Sono musico. Peccato, perché sei carino. Meo, venite qui in mezzo a noi. Sì, che fanno le tre grazie? No, no, io non gioco più. Meo, vieni, nasconditi qua. Oh, io mi devo nascondere per davvero, se accenni. Io non ci vengo più qua, non gliela faccio più.
Io mi tradisco? Sì, ma ti è venuta proprio una mania, sa? Stiamo a giocare. Ma come sta? Ma giocare, ma tu non hai visto le donne che ci stanno? Ciao. Hai visto? Una meglio dell'altra. La vuoi una pillola per calmarte? Ah, poi ne ho incontrata una con due occhi da capretta. Mi ha detto, peccato perché sei carino. Carino, ma vattene fresca sotto all'acqua, ah, carino. Matteo, aiutami tu, ma io che devo fare? Accidente a te, mi hai fatto accorgere un'altra volta. Vengo, se ho per di bene. Beato te, che tanto. Tana per Meo. Meo? Ti saluto. Meo? Sì? Venite. No, il gioco, io devo continuare. Non ho spazio. Come volete. Allora reggo l'ombrellino. E io che reggo? Riguardamelo, poi te lo dico. Che bella invenzione sti musici, giocano come cagnetti, sono di compagnia. Voi siete inglesi e certe finezze non le potete capire. Per esempio, a vostra moglie non gli va ad alzarsi dal letto? E il musico pronto gli si mette vicino, gli legge un libro, gli pettina i capelli. La donna ci s'appaga con queste sdorcinature che noi altri uomini non sappiamo fare. Per cui lei si diverte col musico e noi stiamo al sicuro dalle corna, chiaro milorde? E adesso Meo, aprite gli occhi. Mamma mia. E che? È il monumento Arpidocchio. Avete visto che meraviglia? Siete Venere. Venere capellona. Che moda. Ditemi voi come si può fare a camminare con sto obelisco in testa. Io non lo so. Che vestito mi ci metto? Sentite, perché non fate una cosa? Vestitevi da parrucca, eh? Ve la sfilate, la rigirate e vi ci schiaffate dentro sana sana. Poi magari per camminare porto in braccio io, come in un port'enfant. Suggeritemene uno voi, Meo. Che dite, vogliamo provare questo rosso? Va bene, proviamo questo rosso. Ah, scioglietemi il busto, questo va senza. Eh no. Eh no, come senza busto? E allora, aiutatemi a toglierlo. Certo che questi francesi con la moda non sanno più che inventare. Poi dice che a Parigi nascono i focolari di ribellione. Io seguo queste stravaganze perché sono figlia del secolo. Ma noi aristocratici siamo tutti condannati. Che bel tocco delicato che ci avete. Siete bravo a scioglie. Levatemi una curiosità. Che maniere, non puoi bussare prima di aprire la porta. Non lo vedi che sono mezza nuda? È mezza nuda. Nervose? Meo? Meo, venite un po' qui. Sì? Stanno venendo i 5 minuti. Prendete la scaletta, presto. Ah, fate sì, presto. La scaletta, sto qua per questo. Pronti la scaletta? Mettetemi la cipria. Meo! Sì? Sempre la mai. La cipria. Sì. Qua mi ci vorrebbe una balla di farina. Sotto il materasso, sì. Ma che cerchi? Cerco la spada mia. Ma non puoi uscire senza? Eh già, e se poi litigo con qualcuno? Ordi che per una volta farei a sganassoni. Ecco fatto. Oh, guarda ando stava, sotto la legna. E che fate? Che ben andate? Oh, il marito siete voi. Siete voi. Buono. Che vi devo dire? Io sono proprio arrivato. Madama, c'aveva 6 metri di lacci, dai a tirare. Mi sono fatto una sudata. No, dico, che è compito mio. Don Astolfo mio, datemi la mano, per carità. Ma sei di casa, che te frega? Ti saluto, more. Mi vado a giocare un po' di scudi a farone. Ma... tanto a fargli compagnia ci pensi tu. Tu sei musico. Io sono musico. Guarda come mi hanno ridotto sta sciabolita. E mo che faccio? Vabbè. Se veramente devo litigare con qualcuno, meglio me sto zitto. Ah, bene. Pure la parrucca vi siete levata. Adesso non vi manca altro, è naturale. No, dico, se vi volete levare pure la pelle, non fate complimenti. Avete ragione, Meo, ma dovete aver pazienza. Oggi non mi sta bene nessun vestito. Eh no! E io tutta questa pazienza oggi non ce l'ho. Ma che vi credete, eh? Ve spogliate, ve rivestite. Ma... ve rispogliate, mi passate davanti nuda. Vostro marito ci lascia soli, tranquillo. Lui se ne frega. Ma per chi mi avete preso? Per gatto di casa. E non scappate. Fatemi toccare, che io non mi ricordo più. Che vi dovete ricordare? Basta! E te ne accorgerai. Io sto appena all'inizio. Poverino. Poverino. Ma che fate?
devo parlare. Ecco le papere di legno. Pure le papere, se no non si divertono sti quattro fregnoni dei principi. Io non so che gusto ci alzasse a quest'ora. Tiè, con i piedi a mollo, dentro le botti fragili. Questi non c'hanno niente da fare, vanno a caccia. Lo vedi, quello che sta nella botte con mia moglie? Quello è mio. Sentirai come fa bene il richiamo del fringuello. Accidenti, che furbo. L'hai messa col musico tua moglie, eh? E io vengo nella botte tua. Ci hanno dato pure la botte più stretta. Stiamo appiccicati peggio delle sardelle. Già. Giulia, voi lo sapreste mantenere un segreto, eh? Meo, ma che dormite? Meo, allora siamo d'accordo, i richiami li fate voi. Meo! Eh sì, vabbè. Basta che non mi strillate dentro le orecchie, eh? E allora questo segreto si può sapere che cos'è? No. Ma no. E no? Cucucucu! Io mi domando sempre dove Meo ha imparato a cantare. Ma questa che bestia sarebbe? Mi pare un gallo. Sì, ma trillate pure, sennò quello dice. Ma che stanno a fare? Cucucucu! Adesso datemi un bacio. E adesso trillate. Un bacio. Un altro trillo. Un altro ancora. Ma no, ti bacio. Che cagna mi moglie, e quell'altro poveraccio. Guarda che deve fare, per campare. C'è una sorpresina che restate contenta pure voi. E non parlate che mi fate sbagliare. Che sorpresina? Ma non vi è arrivato niente all'orecchio. Chiari tue sensi e spodi. Ma ve lo mangereste per cena, sto cappone? Perché? Che mi deve arrivare? M'abbandoni per te. E state fermo con queste manacce. Allora non sapete niente, vedevo di una cosa. Ma che cosa? Che pietà, mendace l'altro, fedeltà. Proprio manco per niente. Mi giurava. Tuo fato, cerca di tagli e regno. Dopo che mo ci vedono. Il labbro mio, col volto meno irato. Lasciami in te. La tua prende piccola la vendetta. E ridi, ridi, fregnone. Se poi te nasce un figlio, chiamalo Enea. Però stasera c'è una cosa che non mi vuoi dire. Niente. Non ha più nessun significato. Andiamo, su. È che sono andato al vicariato. E vede se potevo finire fa questa vita da fregnone. Vado sì che ho raggiunto i limiti di età. E datosi pure che mi sta crollò la pappagorgia. Sì, ma non è questa la cosa. Avevo intenzione di mettere su famiglia, insomma, con rispetto parlando, di unirmi con una donna. Ancora, Matteuccio. Ma perché fa? È quello che mi ha detto il monsignore, perché fa? Spiegandomi che il scopo del matrimonio è la discendenza.
Però, Marie, se io mi potessi sposare, io magari ci avrei sicuramente subito le corna, ma uno che c'ha le corna sarà cornuto, ma è uomo. Enea, salvo sei già della crudele ferita, per te servan gli dei si bella vi. Ah, e che state a fare lì all'oscuro? Ammazzate che gattoni. Ah, Marie, ma che tu zia ti manda in giro solo da notte? Capirai, la manda in giro con me. Però è proprio bella la vita del musico. Ah, Matteo, ti ricordi quando mi dicevi, vedrai che poi ti ci abitui? C'avevi ragione. I mariti te invitano, le mogli te coccolano. Insomma, sono cose che fanno piacere. Lo vedi, Meo si diverte. Perché non ci provi a divertirti pure te? Marie, te lo dico dal più profondo del cuore. Me fai proprio pena. Tu non hai proprio capito niente di me, ecco. Meo, rispondimi senza buscia. A te te costa proprio tanto essere così? Beh, ma io c'ho un altro carattere. Pio tutta ride. No, sul serio, tu non devi far conto a come reagisco io. Amateu? Io sono matto. Me ne vado a dormire. Voi che fate? Noi restiamo qui a piangere morto. È vero, Matteo? Mari! Ma va a morire ammazzata! Perché non vai con Matteuccio? Non lo lascia solo. Uomini, Mari! Da letto a me! Mettiti a fare la vita! Lo senti quanto è scemo? Amate, che so, ste piazzate, mi pare in matto. Ma che se tratta così, io non so che te farei. Amate, Ma come la luna, i fiori. Non te frega più niente dalla luna. Ma che davvero ti preoccupi che non c'hai i requisiti? Ma che te frega, sei musico. Non mi sento proprio un disgraziato. Ma quella ti va bene, me l'ha detto adesso, parola mia. Di bugie mea, non posso far niente per Maria. Ma che te devo dire, butta da fiume, così la fai finita, Meo, io mi butto a fiume. Io mi ammazzo. Se uno si ammazza per una donna, la fa una cosa da uomo? Ah, Matteo, sei tutto sudato, adesso abbassa pure la voce. Vedi le casca. Ne pari Orazio Coclide sul ponte. Ah, allora vedi che già te sembra un uomo? Io mi butto! Meo! Tu puoi andare a dire in giro che io per Maria mi sono ammazzato! Sì, vabbè, ma adesso vi addormiamo tu, io c'ho sonno, Qua stai zitto, te pigliano per fregnone! Se parli, te pigliano per matto! Ma che crederà sta Roma mia immortale? All'immortalità dell'immortazzi sua! Ma sono stufato! Matteuccio! Cristo Gesù Maria, si è buttato per davvero. Nella vita ce l'ho pazienza, Meo. Mo se famo sta tournée. Te ci voleva proprio d'anna via da Roma per un po' di tempo. Coro Matteuccio. Con sta fissazione d'esse uomo. Contento lui, come si dice, ormai. Pianta una magnata. A te voi sta fermo con st'ombrello. Attento. Oh, com'è bella la campagna. Rachele. I castrati. Tappa l'occhio, figlia mia, non guardate che sono scandalosi. Ah, stupido, attappa l'occhio alla vacca, che è più innocente la tua figlia. Fine? No, io non ho capito perché l'Alabastri va a cantare a Pietroburgo e noi dobbiamo fare la tournée a Frosinone. Perché ognuno va in dove se merita. Ma sto principe Isabello in dove andiamo a recitare noi? Sarebbe un parente dell'Isabello di Roma. La stessa razza, la stessa cattiveria, so già tanto grevi quelli, figurate questo. Che teramo campagnolo. Che decadenza. Vero. Buongiorno e ben arrivati. Salve, salve figliuolo, salve. Ah, che bello.
Dunque, senti, questo e anche quello lì, mi raccomando, sono miei, eh? Ma poi chiude st'ombrello. Momento. No. Andiamo, ragazzi. Ma, Eminenza, a Roma nessuno gli dice niente a questi. Li mandano in giro così. Ma i musici sono fatti artistico, mica de mal costume, eh? Che marito ignorante vi siete sposato, donna Teresa mia. Sì, io gli farebbe fa la fine del Giordano Bruno, ma mica solo a questi. Roma, ma possa via, la grande meretrice, Babilonia. Uccello! Ci avevo ragione io, è proprio lui. Se è così, te lo faccio scanna subito. No, aspetta. Che gusto c'è ammazzarlo? Ma non lo vedi? Non lo vedi che non è manco più un uomo? Vieni tu, se venir puoi, vola, vola, che t'aspetto. Poveretto, poveretto, canta, canta, allegro sto. Prendi, prendi il pignoletto. Canta, vola, allegro sto, la tua che Ma sì, hai ragione. Ci si divertivo di più a tenerlo vivo. A Cappone. Allora non era l'arcangelo San Michele che t'aveva chiamato. Beh, potreste pure guardando, sputate. Che educazione. Altro po' mi piedi in un occhio. Eccellenza, vostra moglie è un granchio, eh. Io non so di che parla, non la conosco. Mi moglie conosceva uno che con la scusa di sposarla gli fece la festa e poi gli disse che s'annava a fa frate. Tu lo sai per caso in che convento è andata a finire? Chiedetela a lei, io... Tu trovami il frate, io ti salvo la vita. Andate a Roma, là è pieno di frati. Come si dice, la voglia scapricciava, eccellenza. No, beh, io che ne so, eccellenza. Io canto. Il gallo canta, ma il Cappone gli si tira il collo. Strigna questo, ma che è matto? Oddio, che dici, che sottanaglie? Una volta ho fatto a dito de ferro con un caprone. Gli ho infilato il dito nella fessura del zoccolo, lui gira da qua, io giro da là. In 2 minuti gli ho fatto una zampa intorcinata che pareva una treccia. Carino, eh? Bacia per piede. Sì, e chi sei, il papa? Io... So, il principe Savello, il padrone della terra, da qua su tutto fino al Garigliano. Ecco. Bacia per piede, t'ho detto. Aie, che finché sei rispettoso c'hai sempre la possibilità di salvarti. E tu che eri tanto bravo a fare l'amore, mo che te resta da baciar? Una scarpa. E allora... Oh! E adesso andiamo, forza! Fate il tutto! Sta attento, che principe è cattivo! Se ti vuoi vedere ballà, staci! La musica, faccia vedere come fai la donna! Aneo, sti giovanotti sono cavalieri di razzo, sono butteri i romani! Sempre tra mezzo alle mandrie! Vuoi vedere che trovi qualcuno che te si sposa? Forza, con più poco! Moretta, come sei tosta! Tosta sarà tua madre! Ma che fai, vestiti? Ma stinga! Ma che se ti piace! A cavallo, faccio le gambe! Che c'hai qua sotto, eh?
padre! E quanto sei infame! Ma che? Ragazzi, che è tutto sto rispetto? E che è stato a ballare con la regina? Forza, datevi un po'! Luca, Luca! Ma che fai? Te tocco! Aiutami! Zio Sarè, a me con tutti quei boccoloni biondi che te devo dire. Padre, a morì ammazzata! Ma non te sei sposato uguale? Neanche vuoi da me! Adesso basta, hai detto pure le parolacce a mia moglie, mo te do una cortellata. Ma sì, datemi una cortellata, così la famo finita. Anzi, famo una cosa, prestatemi il cortello così me la do da me, magari in fronte. Te voglio pian parola. Fammi vedere se sei buono a dartela davvero. Eh? Magari al cuore. È mosso stanco. Buongiorno, eccellenza. È ora d'andare a caccia, ho portato i cani. Ah, pure quello nuovo? Sì, sì, sta qua. L'ho sciolto un po', l'ho fatto correre tutta la notte, ma è corto di fiato. Cuccia, mettele giù. Oh, mi senti? Il cane è quadrupede. Oh, cuccia! La scelta te l'avevamo data. Se te pugnalavi, questo non ti succedeva. Allora non va. Sì, ma corre poco. Io se impicciano le zampe. Storia del... Ma come, se ti ho fatto pure il riporto con la guaglia in bocca? Beh, e che i cani discorrono? Ma tanto non fa niente se non sei veloce. Io vado per gli istrici. Tu te devi solo intrufolare con la capoccia nelle tane. Hai capito? È facile. Teresa, stai attenta a te. Io me vado a far bagno. Se si muove, chiamami. Ah, bugiardo. Se te dovevi far castrare, che ci voleva a dirlo? Capisco la vergogna, ma... Ma riguardava pure me, no? È questo che non te perdono, la bugia. Apposta te l'ho fatta pagare. Ma chi ti ha detto niente? Che piagna fa? Io non ce l'avevo un principe che mi sei sposato. E poi se non mi obbligavano, te pare che io... Beh, ma mica te devi pia pena, io mo so contento così, son cane. Ammazza. M'avete sbranato te e quell'altro vecchiaccio. Vedi che roba, mi ha coperto l'immondizia davanti all'occhio tuo. Beh, che altro vuoi che te faccio? Te punto? Me gratto. Col piede non mi riesce ancora tanto bene. Andiamo, alzati, non far pagliaccio. Beh, ma mi sono divertito pure io, sa. Capire, sono una roccia da niente. Se mi saltava la mosca al naso, glielo facevo vedere io. Ma che non gli posso menare? È troppo vecchio. Ma come ti sei messa? Stai tutta rannicchiata. Ammazza, che piedini freddi che c'hai. Parano due ghiaccioli. Adre, ti ricordi quando camminavi scherzo? Che tua madre per nascondere la miseria ti metteva nastri in mezzo ai capelli. Dice così non ci fanno caso che non c'ha le scarpe. Guardano il fiocco. Eravamo due poverelli, eh. Emmo, c'hai sto palazzone. Chi t'avesse detto? Fai un pezzetto di posto. Ma che fai? Hai messo cane. Sono un po' sulle leti. Tu invece sei rimasto tale e quale. Almeno di carattere.
è sempre impunito. Ma che mi piace fa? Ti faccio le feste. Tu ti ricordi quando ti dicevo abbi fede? Beh, riconsolati, Tare. Te sto per dare una buona notizia. Almeno dovrebbe. Insomma, ti dovrebbe far piacere se ancora mi vuoi un po' di bene. Che notizia? Allora, manco questo è vero. Manco musico, sai? Un'altra bugia. A Tre, poi ti spiego. Tre, la vita mia è tutto un romanzo. Mamma, abbracciami. A Tre, io ti spezzo, sai? A Tre. Io sono terribile, eminenza mia. Quando mi metto de punta con qualcuno, me lo magno vivo. Domandatelo un po' a mia moglie. Scusate tanto, ma non capisco che va fatto quel poveraccio. Ragioni di famiglia. Non ve figurate, fino alle 8 di mattina che gli ho fatto fa il cane nella palude. Mo però ho deciso di farlo partire, un povero musico. E mo basta. E piantala con sto musico. Ma che c'hai da ride te? Teresa. Erbove che dice cornuto all'asino. Ma che ti succede? Non ti diverti più? No, non mi diverto più, va bene? Ma che so obbligata a divertirmi. E poi Erbove è un par de pifferi. All'età mia è normale. Il tempo mio l'ho fatto e come. Mo vado per l'ottantina, lo sapete. Non è così pure per voi, eminenza? Karma, karma. Io se sa sono continente per vocazione. È un'altra cosa, eh. Meo. Ciao. T'ho portato un libro. Così ti divaghi durante il viaggio. E ti sei nascosto di sordi dentro le garzette. Metti conto che per strada vi fermano i briganti. E ti è le tendine aperte, così pia aria. Come sei bianca, Tre. Mi pari in panno lavato. Per carità, non parliamo di noi altri. Aiutami, Meu, io sto a fare i sarti mortali per tenerme. Madre, io ci ho pensato. A me tutta la notte, cervello. Savello, già è un rudere. Che poi che campa 100 anni. Abbi fede, Tre, tu puoi rimanere vedova da un momento all'altro. Con i sordi. Ma è una vedova, si può sempre risposare. E sta zitto, Meu, non fantasticare. Ma fatta il conto. E non me mettesti te nella capoccia. Aspetta, non mi fai parlare. Quello muore subito. Almeno dovrebbe. Io come musico sono a schiappa. Piano piano non canto più. Me se scordano, poi un bel giorno mi ritiro a vita privata. Chi me conosce? A Tre, noi diventiamo i padroni della terra da qua su tutto fino al Garigliano. Io te salterei addosso un'altra volta. Abbi fede. Lo sai da quanto tempo era che non facevo l'amore? Da quella notte con te dentro le mura. Vabbè, ma che te credi? Io pure... vabbè, il passato è passato. Ci abbiamo tutta la vita davanti a noi. No. Te voglio tanto bene. Povero papà mio. Ma quando è stato, come è successo? Così, sì, che ha stirato i piedi. Ma quant'è che manchi da Roma? Io sarà 3 mesi, sono stato in tournée Frosinone, Napoli, Caserta. Ma com'è stato? Tempo fa, de notte, all'oscuro. Sentivo che stava a sgranocchià, arrodava i denti. Stavamo digiuni da 3 giorni. Dico, se starà a sognare a tavola imbandita. Invece se stava a mangiare materasso. Quando me ne sono accorta era troppo tardi. Si era magnata tutta la parte sua. Il crino gli ha bucato le budella. Piagni, piagni, lacrime di coccodrillo. Ci avessi mai pensato una volta a sti poveri vecchi. Oh, in tanti anni manco un baiocco. Manco una messa di suffragio gli abbiamo potuto far dì. All'altare privilegiato. Ma che gli davo se io non c'ho un sordo? Io non ce l'ho mai avuto, vabbè. Anzi, parliamo se chiaro. Voi vi credete che sono musico, eh? E invece sono. Oh, mo, va bene.
bontà del chirurgo e bontà dei sordi che ogni mese gli passa a cappellate. Uomo, il chirurgo, i sordi a cappellate. Ma che vergogna, dico i sordi degli Stemagnati. Ma che so tutte queste favole? Già, tanto qui parli sempre al muro. Sono stanco, ma... Sei bugiardo come tuo padre, buon'anima. Eppure, io me la sento che le tribolazioni stanno a finire. E come? Oh, preparatevi perché io ho una cosetta per le mani. Ecco fatta, è ritornata un'altra volta a Befana. Voi ve la ricordate, Teresa? La ragazza mia? Beh? Terre, bufali, vaccine, cavalli, butteri. Ah, ma quella è vedova. Insomma, quasi, ben, non ve posso spiegare. Io me la sposo. Ma che dici? E così diventavo i padroni della terra. Da qua su tutto, fino al Garigliano. E mo chi è? Saranno i butteri. Se vuoi. Dio. Ammazza, che notizia. Agnese, un goccio d'acqua. E meo c'è sta. Sì, sta. Meno male. Sto qua, ma perché? Che è successo stavolta? Mo' ve lo dico. Che? Piano. Pastor Cettini, non t'affogà. Ma se posso sapere. Ma, sor Marchio, a me ogni volta che entrate così mi fate via una paralisi. Te devo dare una brutta notizia. Teresa, aspetta un pupo. Ma quella non era vedova. Sì, non ancora. Insomma, ma che ne so, era più giusto che diventasse vedova. Capirete, il marito c'ha quasi 80 anni. E invece questa mi va a diventare madre. Ma, sor Marchio, ma voi perché mi venite a dare sta notizia a me? Proprio a me personalmente. Ma io non lo so. Però mi hanno detto che il principe Savello sta arrivando a Roma de corsa con esercito de butteri. Il nipote è già arrivato. E vo' parlare con te personalmente. Ma che mi è stata di, io me ne vado. Girano certe chiacchiere sul conto tuo. No, io rientro al conservatorio. Affida delle donne. Ah, bravo, stavo per venirti a cercare a casa. Fermo un momento solo. Ma che mettete comodo. Mi hanno ordinato una cassa per te. Ma io non posso mica finirla se non misuro prima il cadavere. Mettete lungo, sta buono che te conto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ma che stai a fare? Ho capito, me te ricordavo più piccolo. Perché, non lo sapevi? Dice che il trasporto tuo faranno a Santa Maria dell'Anima. Sapessi che razza di funerale te stanno a preparare. A me? Oh, il principe Savello fa le cose in grande. Me ne manca almeno un palmo di cassa, mannaggia. Cosa mai dopo morto da accorcio io? Ma che t'accorci? A me. Teresa è gravida e già si dice che non è stato mio zio, data l'età. Noi di casa non volemo scandali e siccome tu sei l'unico estraneo che ha frequentato il palazzo, a mio zio gli è venuto un dubbio, tu dici che sei musico. Ma a noi chi ce lo garantisce che tu sei musico per davvero? Per cui l'unica cosa che te resta è andare a mio zio e fatte verificare. D'altra parte che fai? Scappi. E dove vai? Vai a Napoli e ci stanno gli Savello napoletani. Vai nel Lombardo-Veneto e ci stanno gli Savello austriaci. Evita sto funerale. Fatte verificare. Ma che ragioni? Quelli mi verificano! Fermalo! Quella se va a castrare davvero la mia casa del chirurgo! Ma che so, bruscolini! E qua, ci sono i fratelli tuoi che ti difendono, parliamo noi col figlio! Lasciatemi! Io gli devo dare la prova che non sono stato io! Lasciatemi andare! Io chiudo gli occhi e così canto pure meglio! Lasciatemi andare! È meglio un musico vivo che un uomo morto! Io voglio campare e si campa pure senza! Uno vimmiscio a nonno, uno vimmiscio a mamma, piano che te si mette di traverso, e questo vimmiscio papà. A voi un consiglio, affezionate subito a st'ambiente, tanto per peggio è passato che mi ha rubato la carne. Ma lasciami in pace, va.
Come sei ignorante. Io te volevo fare una gentilezza. Sei nuovo. Te parlo più. Chi è? Vabbè. Scusa. Vabbè, non ne parliamo più. Ecco, io se c'è un difetto è che non servo rancore. Mi scordo subito tutto. O sai che ci hanno messo in camera insieme? Io sono così forastico come io con nessuno. Basta, se no mi diventi una barca. Ecco. Ma ecco, te vedremo. Andiamo, ti faccio vedere la stanza.